L'oratorio di San Benedetto si trova in via Pontecchio a Conselve, in provincia di Padova. La sua costruzione viene fatta risalire alla prima metà del XVIII secolo. Nel catasto austriaco del 1835 risultava proprietà della prebenda succursale di San Benedetto in Venezia, amministrata dalla fabbriceria parrocchiale di San Luca in Venezia, assieme alla vicina casa colonica con rustico e campi. Nel 1887 tutto il complesso fu acquistato dalla famiglia Chiesari di Conselve, per passare poi, dopo la Seconda Guerra Mondiale, al signor Michele Capuzzo e di seguito a una società agricola. L'oratorio veniva aperto alla cittadinanza nella ricorrenza di San Benedetto il 21 marzo. Oggi invece l'apertura al pubblico viene effettuata il giorno 11 luglio, essendo stata spostata la data di commemorazione di San Benedetto. All'interno si trova un bell'altare del XVIII secolo ed un gruppo di statue raffigurante San Benedetto affiancato da due putti, databile al 1750-1760 e attribuito alla bottega del veneziano Giovanni Maria Morleiter, 1699-1781. Come si può notare nella foto del 1979, la casa colonica con il rustico di pertinenza in prossimità dell'oratorio, già nel XIX secolo, appartenenti alla stessa proprietà, erano ancora integri. Ora sono pressoché scomparsi.